La porta della marina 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 Quattro Deux cavaliers C'est presque ça Si vous le faites passer au milieu C'est gagné Deuxi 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 Il rato per l'autoro a l' Anti Sirac eleve lui le tono, dia ben leve lui le tono ne l'attrapazzo par, ne l'attrapazzo par!! lassù le tono, lassù le tono Jana lassù le tono lassù non l'autoro Per grew up Massimo fa degli arabic, mettiamo il quizziano Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!